tornato di musica ed energia sul palcoscenico. A 2 anni di distanza, Fabrizio Moro è ritornato a Crotone per una tappa del tour Figli di Nessuno, legato al suo ultimo lavoro discografico, organizzato al Palamilone da SM Musica di Maurizio Senese. Moro, nell'unica data in Calabria, è stato accompagnato sul palco dalla sua storica band formata da Claudio Junior Bielli, pianoforte, tastiere e programmazioni, Roberto Maccaroni, chitarra, cori, Davide Gobello, alla chitarra, Alessandro Inolti, batteria, Andrea Ra, basso e cori. Figlio di Nessuno, decimo album del cantautore romano vincitore del Festival di Sanremo 2018 insieme ad Ermal Metal, è composto da 11 brani in cui lo stesso Moro non abbandona il linguaggio schietto, diretto e senza filtri che lo contraddistingue, unito all'idea di riscatto e autodeterminazione. Ultima performance live di Moro e la band, che ancora una volta hanno dato una scossa elettrica al pubblico che ha partecipato al concerto crotonese.